Queste varianti rappresentano un grande rischio non solo sul fronte dello sci in generale, ma su questa maggiore loro trasmissibilità e necessità di in qualche modo come dire, stare in un equilibrio perché siamo veramente su un filo di lama. La fase instabile potrebbe precipitare, come del resto sta accadendo in altri paesi. Le mutazioni, soprattutto quelle inglese, corrono più dei vaccini e stanno disegnando una nuova traiettoria del contagio, senza contare gli ultimi studi sul campo. Non abbiamo ancora contezza, ma qualche informazione ci sta dicendo anche che potrebbe essere anche più letale, però a prescindere dalla, diciamo, quella che non sembra ad oggi essere una maggior letalità, tutto questo porta a un rischio di una quota superiore di morti perché più casi, ovviamente percentualmente più morti, ma in termini assoluti anche poi più decessi. Da qui la necessità anche di rivedere il sistema dei colori finora utilizzato. Un'accelerazione del virus imporrebbe un modello ancora più fluido e veloce nella risposta. Impraticabile però, dice sempre Pregliasco, un altro lockdown nazionale. Resta la strada del distanziamento e della prevenzione. Questo è lo sforzo da fare ancora per 2 o 3 mesi